Grande entusiasmo e clamore a Montebelluna per il 14° Memorial di nuoto che ricorda Chiara Giavi, l'indimenticabile atleta che, scomparsa giovanissima, ha lasciato il suo ricordo più che mai vivo, trasmettendo il suo entusiasmo e il suo coraggio agli atleti del Nuoto Veneto Banca, che hanno offerto al folto pubblico uno spettacolo intenso ed avvincente. Quest'anno è un livello altissimo, basta vedere la presenza di tutti i nazionali. Ieri c'era anche la Pellegrini, che oggi è impegnata a Roma, e un pubblico meraviglioso. La nostra forza rimane comunque tutto il gruppo, tutta la società, tutti gli atleti contribuiscono con il loro impegno alla riuscita dei risultati. Alle gare entusiasmanti e tutte di altissimo livello ha partecipato anche Federico Colbertaldo, pluricampione di mezzo fondo stile libero. Sicuramente fare un record europeo per una realtà come può essere quella di Valdobbiadene, dove sono nato agonisticamente, che ha aperto la piscina proprio l'anno in cui ho iniziato a nuotare, quindi nel 93 mi pare. Quindi da pochissimo tempo avere già un nuotatore che nuota su questi livelli in ambito europeo penso sia un grande risultato anche per Montebelluna, che è la città che mi ha cresciuto negli ultimi 15 anni. Avere un nuotatore che giunge a questi risultati è sicuramente un grandissimo traguardo pure per loro. Io sono felice perché qui ho tutto stima, tutto l'affetto che mi dà la forza di allenarmi e migliorarmi continuamente. Essere un atleta non vuol dire gareggiare, vuol dire condurre un tipo di vita. L'atleta non è quello che gareggia, è quello che fa la vita di atleta. Dopo, normalmente atleti di alto livello sono molto bravi anche nella vita, nella scuola, nell'università, specialmente guardare quelli di Montebelluna, sono quasi tutti ragazzi che sono laureati. Cosa vuol dire agonismo? Agonismo vuol dire sacrificio e certe volte sono sofferenze enormi, però c'è una roba che qua c'è una squadra, vuol dire quando uno entra in crisi o certe difficoltà tutti quanti fanno di tutto per aiutarlo. Applauditissima la staffetta mista effettuata da atleti del Nuoto Veneto Banca e dell'associazione Sport Life Onlus di Montebelluna. È stato un momento emozionante e soprattutto abbiamo messo in risalto ancora il nostro motto, tutti uguali anche se diversi. Al termine di questa edizione 47 sono state le borse di studio assegnate. Quest'anno a meritarsele sono state Jasmina Agnoletto, Giorgia Danieli e Sabrina Reginato. A loro e a tutti gli atleti un augurio per una grande escalation.